Un palla, un palla e un palla e un palla è facile nel stallo Sto zumba andrò in spalla e stona e taccala Elby! Riesa! Un palla, un palla e un palla e un palla è facile nel stallo Elby! Elby! Elby, guarda, guarda Elby! Un palla e un palla e un palla è facile nel spalle Elby!